Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendeva negli occhi tuoi, ridenti e fuggitivi, e tu, lieta e pensosa, illimitare di gioventù salivi, sonavano le quiete stanze e le vie d'intorno al tuo perpetuo canto, allor che all'opre femminili intenta, sedevi assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi. Ora io, con il consenso di Bruto e degli altri, perché Bruto è uomo d'onore e anche gli altri, tutti, tutti uomini d'onore, io qui vengo a parlarvi di Cesare morto. Era mio amico, fedele, giusto con me, anche se Bruto afferma che egli era ambizioso, e Bruto è uomo d'onore. È vero, sì, è vero, sul pianto dei miseri Cesare lacrimava. Un ambizioso dovrebbe avere scorza più dura di questa, e tuttavia sostiene Bruto che egli era ambizioso, e Bruto è uomo d'onore.